Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo insieme i principali titoli. Sanità Sicilia in affanno per mancanza di personale e di risorse. Ispezioni ancora polemiche dopo l'episodio della gamba ingessata col cartone. L'assessore regionale alla salute dice responsabilità individuali. Paradossi in tempo di siccità. A Catania il Buttaceto, fiume di acqua depurata, finisce in mare. La condotta per il riutilizzo non è mai stata completata. Ma è ancora in primo piano la crisi idrica. A Ribera rivolta degli agricoltori, a Messina e a Taormina dito puntato contro la regione. Vertenza, ex Blutech di Termini Imerese, dopo 12 anni la parola fine, ha approvato un nuovo piano che evita i licenziamenti e manda in pensione anticipata 183 lavoratori. Festa di compleanno per Omaima, la ragazza è rimasta ustionata a Vittoria nell'incendio appiccato in casa dal fratello. Nella strage morti la madre e la sorella. Abbiamo unito l'Italia. A Sicilia 24 parla Alberta Santuccio, oro olimpico nella spada a squadre. La campionessa siciliana si gode il trionfo di Parigi e prepara il suo matrimonio. Calcio, il nodo fideiussione ancora centrale in casa Catania, la società al lavoro per una soluzione entro domani. E come dicevamo nei titoli, sanità di cartone, caso di Patti, presentate le relazioni ispettive, l'assessore alla salute Giovanna Volo punta il dito contro la responsabile del pronto soccorso e dice responsabilità individuali. Sentiamo Marco Gullà. Polemiche, critiche, ispezioni. L'episodio della gamba ingessata con il cartone all'ospedale di Patti è ormai un caso nazionale. A distanza di giorni non si sgonfiano le polemiche. La dottoressa del pronto soccorso si è difesa come ha potuto e ha detto: il pronto soccorso era pieno e dovevo trovare presto una soluzione per assicurare le cure agli altri malati. Arriva però puntuale la replica dell'assessore alla salute Giovanna Volo. Esattamente quello che è emerso e di cui avevamo, come posso dire, certezza, nel senso che la scelta di questo presidio è stata una scelta della dottoressa, che ha ritenuto non necessario utilizzare le stecche presenti in ospedale, ma soprattutto anche presenti nel magazzino del pronto soccorso, perché a sua convincimento non erano necessarie, bastava un presidio molto più leggero. La Volo punta il dito contro la responsabile del pronto soccorso di Patti, responsabilità individuali e non del sistema, dice l'assessore. La cosa che sicuramente è emersa ed è gravissima è che non c'è traccia scritta nella cartella della sua proposta al paziente di recarsi, di essere anche trasferito o comunque di recarsi a Milazzo, e non c'è traccia scritta del rifiuto di questi alla proposta. Le linee guida sono chiare, ha aggiunto il dirigente del Dipartimento per le attività sanitarie, osservatorio epidemiologico Salvatore Requirez. Nel caso specifico di Patti, l'ispezione regionale ha accertato che i dispositivi monouso erano presenti nella struttura ospedaliera e che quindi la paventata carenza non c'era. E non ci sono state lacune nel trattamento erogato dagli operatori sanitari. È il risultato dell'ispezione della Regione all'ospedale civico di Palermo in relazione alla morte di Christian, 7 anni, deceduto lo scorso 6 aprile dopo un'operazione al cuore. Il bambino è morto dopo un calvario durato 5 mesi. E cambiamo argomento. In piena emergenza siccità c'è un fiume di acqua depurata che finisce in mare. Il paradosso è che la condotta per il riutilizzo c'è, ma non è stata mai completata. L'inchiesta a cura di Lorena Dolci. Avete mai pensato a dove va a finire l'acqua che mandiamo giù con lo sciacquone? Finisce proprio qua. Questo è il canale delle acque depurate dal depuratore di Pantano d'Arci. Siamo alla zona industriale di Catania. Il depuratore ne produce 300 litri al secondo. Potrebbe essere utilizzata per le industrie della zona oppure per le tante campagne assetate. E invece, guardate, finisce nel canale Buttaceto che poi le porta direttamente a mare.
Dopo 4 chilometri il buttaceto finisce a mare nella spiaggia del Primo Sole Beach, uno dei tanti villaggi abusivi della Preoasi. Laggiù sfocia il Simeto. L'acqua depurata c'è alla zona industriale, però poi attraversa tutta la zona industriale, arriva qua e arriva già tutta sporca e inquinata. Noi anni fa abbiamo fatto anche l'analisi dell'acqua ed era inquinata. Il paradosso è che la condotta per il riuso di questo fiume d'acqua depurata c'è, ma non è mai stata completata. Una tubatura lunga circa 13 chilometri che si ferma proprio prima di raggiungere la vasca di accumulo a Lentini. I tubi, come vedete, si fermano qui ad 1 metro dall'innesto. Questo è il tracciato della condotta di riuso dell'acqua depurata. Parte qua dal depuratore e arriva in maniera sotterranea alla vasca di accumulo. Guardate, è quasi al 100% completata, mancano soltanto questi puntini rossi, vedete, questi sono dei collegamenti e poi naturalmente gli sfiatatoi e le pompe. I lavori iniziati dal comune di Catania 12 anni fa e costati 6 milioni di euro sono fermi da anni per un contenzioso con l'azienda. Si deve risolvere il problema, perché in effetti non si può lasciare un territorio così abbandonato, assetato di acqua, mentre noi ci permettiamo di buttarlo a mare. Questa è veramente un'oscenità. In Commissione Lavori Pubblici è emerso che servirebbero 2 milioni per completare l'opera. Uno spiraglio arriva dalla Regione che ha stanziato 60 milioni per le acque reflue. E a Ribera, nell'Agrigentino, è rivolta dei produttori agricoli contro la risposta negativa della Regione alla richiesta di destinare almeno 1,5 milioni di metri cubi d'acqua dalle dighe Castello e Raia di Prizzi per garantire una seconda irrigazione. Davide Sardo. La strada statale 115 arroventata dal caldo ribollente, dalla rabbia degli agricoltori del comprensorio di Ribera, nell'Agrigentino, che protestano contro la prospettiva di un disastro imminente per le proprie coltivazioni, settore da sempre trainante per tutta la zona. Al momento è negata una seconda irrigazione di soccorso. I sindaci di Ribera, Bivona, Luccasicolo e Montallegro hanno partecipato ad una riunione della cabina di regia regionale per l'emergenza idrica. Serve 1,5 milioni di metri cubi d'acqua per la sopravvivenza delle colture agricole. 1 milione dalla diga Castello e 500.000 dalla diga di Prizzi, ma al momento sono stati promessi solo 400.000 metri cubi d'acqua ad uso irriguo dalla diga Castello. Il primo cittadino riberese, Matteo Ruvolo, spiega che a fronte di 5.900.000 metri cubi presenti nella diga Castello, almeno 1.200.000 di questi devono essere assegnati ad uso irriguo, atteso che per l'uso potabile 1,5 milioni sono stati già messi in salvaguardia fino a dicembre. Dalla Regione il no, perché i volumi di salvaguardia, dicono, devono essere accantonati fino a febbraio 2025, data l'incertezza delle possibili precipitazioni autunnali. E a Messina la polemica invece sull'acqua dirottata a Taormina. Cateno De Luca e Federico Basile hanno voluto spiegare cosa avviene e puntano l'indice contro la Regione. Francesco Triolo. Un attacco diretto alla Regione Sicilia, rea di non aver stanziato i fondi necessari a prevenire la crisi idrica, responsabilità che il leader di Sud chiama Nord, Cateno De Luca, addebita anche al precedente governo Musumeci, oltre che a quello Schifani. L'attacco arriva nel giorno in cui lo stesso sindaco di Taormina e quello di Messina, Federico Basile, dal serbatoio Gescal di Messina, dove Sicilia Acque mette l'acqua nella condotta peloritana, spiegano il caso politico sul passaggio di acqua alla cittadina ionica. Un semplice vettoriamento tra i 15 e i 20 litri al secondo, spiegano, che consente di risparmiare sulle dispersioni di acqua al 55%. Se noi abbiamo una rete che da questo punto di vista si fa perdere il 55% dell'acqua che arriva nei serbatoi di Messina e poi non arriva ai destinatari, è perché è da oltre 40 anni, 50 anni che non si fanno interventi sulla rete idrica a Messina, e il governo regionale ha previsto soltanto per le reti idriche 80 milioni per tutta la Sicilia, di cui 40 milioni solo alla città di Palermo, alla città di Agrigento. Quindi è ovvio che tutti i sindaci stanno scontando, compreso Messina, la miopia di un governo regionale che mette i soldi per il ponte ma non per le emergenze. Il nodo è quello degli investimenti che mancano in Sicilia, sotto accusa i fondi di sviluppo e coesione che sono stati dirottati sul ponte sullo Stretto. Un governo scellerato, di folli, di pazzi, prende 2 miliardi, di cui 1,2 sui circa 7 e circa 700 a regia statale, e li destina per questo. Dopodiché io non ho 60 milioni di euro per realizzare
Il parco progetto. Ecco come stanno le cose. E dopo 12 anni arriva finalmente la parola fine nell'avvertenza ex Bluetech di Termini Imerese, nel Palermitano. La Giunta regionale ha approvato il nuovo piano che evita 550 licenziamenti collettivi e manda in pensione anticipata 183 lavoratori. Manlio Viola. Ricorso all'isopensione, ovvero al pensionamento con 7 anni di anticipo per 183 lavoratori rimasti fuori dal piano industriale del gruppo Pelligra, aggiudicatario del bando per la riconversione dello stabilimento Bluetech, ex Fiat, 350 riassunti progressivamente con l'impegno della Regione a supportare la loro riqualificazione per gli incarichi che Pelligra gli darà. È la soluzione definitiva dopo 12 anni di cassa integrazione fra ordinaria e straordinaria, fra Fiat e Bluetech per i lavoratori dello stabilimento di Termini Imerese. Si tratta di quelli rimasti dopo tanti pensionamenti avvenuti nel corso degli anni. La soluzione diventa realtà grazie all'approvazione in giunta regionale della riprogrammazione del piano per l'occupazione in Sicilia, che destina 30 milioni di euro provenienti dal Fondo Sociale Europeo per la chiusura dell'avvertenza attraverso misure di politica attiva e di accompagnamento all'esodo. Sono convinto che il sostegno alle imprese e all'occupazione siano gli strumenti di crescita e di sviluppo di cui la Sicilia ha bisogno, dice un soddisfatto presidente della Regione Renato Schifani, che ringrazia tutti dal ministro Urso agli assessori Tamaio e Albano. Era l'ultimo tassello mancante, gli fa eco proprio il ministro del Made in Italy Adolfo Urso. Dopo 12 anni di incertezze e promesse non mantenute, questo provvedimento rappresenta una svolta significativa per i lavoratori, dice l'assessore alle attività produttive Edi Tamaio, che rivendica la soluzione definitiva a una vicenda annosa. Così facendo scongiuriamo il licenziamento collettivo, accompagniamo alla pensione i lavoratori eccedenti e destiniamo somme anche per la riqualificazione del personale che Pelligra ha l'obbligo di assumere, commenta infine l'assessore al lavoro e al welfare Nuccia Albano. Ha dato spettacolo con alte colonne di cenere visibili nonostante l'annuvolamento insistente sulla zona del vulcano, come si può vedere da queste riprese. Un annuvolamento che ha provocato alcune precipitazioni di forte intensità in provincia di Catania. A causa del maltempo una decina di voli in arrivo sono stati dirottati dall'aeroporto Fontanarossa a Palermo. La società di gestione prega i passeggeri di contattare le compagnie aeree per avere maggiori informazioni. Intanto sullo Stromboli l'allerta passa da arancione a gialla, lo ha comunicato il ministro per la protezione civile Musumeci. E ha compiuto 20 anni in ospedale Omaima, la ragazza è rimasta ustionata a Vittoria nell'incendio appiccato in casa dal fratello. Una strage in cui hanno perso la vita la madre e la sorella. A colmarla di affetto i compagni di classe e i professori. Lorena Dolci. Eccoli tutti assieme nel reparto di terapia intensiva dell'ospedale Cannizzaro di Catania. Una insolita foto di compleanno. Dietro a quel vetro c'è infatti Omaima Zawali, la giovane rimasta gravemente ustionata nell'incendio appiccato dal fratello alla loro casa di Vittoria. I suoi compagni la vengono a trovare tutte le settimane e questa volta con un motivo in più: festeggiare i suoi 20 anni. Una torta, pupazzi di peluche, un tablet con dei film. Compagni, prof e la preside del liceo psicopedagogico Mazzini sono diventati una famiglia. Lei non sa ancora che tra le fiamme ha perso la madre e la sorella maggiore, mentre il padre è rimasto gravemente ustionato. Unica sopravvissuta, una sorella di 25 anni che studiava all'Università di Torino e che non la lascia mai sola. A festeggiarla anche il personale dell'ospedale. Abbiamo organizzato una piccola festicciola, tutto il personale del reparto, e nel pomeriggio gli è stata fatta una bella sorpresa da parte della preside, 2 insegnanti e tutti i compagni, parecchi compagni della classe. Di questo lei è molto molto felice. Omaima combatte da 2 mesi contro le ustioni che hanno ricoperto il 50% del suo corpo. Ha subito vari interventi, ma le sue condizioni stanno migliorando. Sarà sottoposta già domani all'ultimo probabilmente intervento di ricostruzione con autoinnesti di cute, per cui la dimissione è prevista nelle prossime 2 settimane. Il percorso di recupero sarà lungo, una strada difficile e dolorosa. Omaima si sarebbe dovuta diplomare a giugno, prima che la violenza del fratello distruggesse la famiglia. La preside sta organizzando una sessione straordinaria per recuperare gli esami e aiutarla a continuare a guardare avanti. Abbiamo unito l'Italia. A Sicilia 24 parla Alberta Santuccio, oro olimpico a squadre di scherma. La campionessa siciliana si gode il trionfo di Parigi e prepara il suo matrimonio. Tonino De Mana.
Alberta Santuccio, coroni un doppio sogno, la medaglia d'oro e la medaglia d'oro al collo il giorno delle nozze. Sì, esatto, finalmente posso realizzare quello che era il mio sogno, appunto di fare delle nozze d'oro, e adesso mi sposerò ad ottobre e posso organizzarle, posso finire le ultime organizzazioni con questa stupenda medaglia al collo. Ancora una volta la scherma porta grandi soddisfazioni, ancora una volta dare la stoccata vincente è una siciliana. Cosa rappresenta per te questa stoccata? Quell'ultima stoccata è stata proprio la realizzazione di tanti sacrifici e desideri, e quindi metterla è stato un sogno. In un colpo solo sei riuscita ad ammutolire 8.000 francesi. Sì, era il nostro obiettivo, smettere di far cantare i francesi, che forse hanno cantato un po' troppo presto Vittoria, e con quella stoccata oggettivamente si è creato un po' il silenzio e si sono sentite quelle poche voci italiane che c'erano venute a sostenere. L'Italia non è mai stata così unita, siamo riuscite a colmare questo gap tra nord e sud e siamo diventate un'unica cosa. Come si vive con una medaglia d'oro al collo? Si vive sicuramente meglio, però questo non è un punto d'arrivo, ma è assolutamente un qualcosa che mi spronerà a fare di più, anche individualmente. C'è un ringraziamento particolare? Ringrazio la mia famiglia prima di tutto, perché mi ha seguita, mi ha supportata, ringrazio mio futuro marito che era lì a gioire, a commuoversi, e la mia nonna che è venuta a 86 anni a vedermi, e il mio nonno che, anche se insomma non era lì, era comunque con me nel cuore. Complimenti ad Alberta Santuccio e auguri per il suo matrimonio. Adesso c'è la pubblicità, torniamo subito dopo. Stomachevole la condizione documentata alla spiaggia libera numero 1, lo ha detto il sindaco di Catania Trantino in riferimento alle microdiscariche di rifiuti indifferenziati che giornalmente si formano all'ingresso della struttura comunale. L'amministrazione specifica che già in più occasioni è stato sanzionato il gestore privato della concessione demaniale e che il conferimento scorretto è dovuto alla mancata differenziazione. Questo costringe gli operatori a rimuovere i rifiuti con un aggravio di impiego di personale e di costi economici. Il Comune sta valutando la possibilità di procedere alla revoca della concessione. Adesso ci spostiamo nell'Agrigentino, l'alba che diventa spettacolo nella Valle dei Templi, melodie sacre e musica tradizionale tra le colonne doriche, domani alle 4:30 del mattino replica al Parco di Selinunte. Davide Sarto. L'alba nella Valle dei Templi è davvero uno spettacolo in tutti i sensi. Un percorso sensoriale tra arte, storia e musica, tra le colonne doriche riscaldate dai primi raggi dell'alba agrigentina, alla scoperta delle meraviglie del sito archeologico. Protagoniste anche le melodie sacre, la musica tradizionale e moderna. Al Tempio di Giunone il sax di Max Ionata ha accarezzato l'altare e introdotto il tour al Parco Addormentato. Poi la tromba di Flavio Boltro con la potenza scenografica della maestosa Kragas e del paesaggio intorno. La prima affascinante alba di quest'anno alla Valle dei Templi si è conclusa con i primi raggi del sole. Bello, emozionante, anche perché completo, perché appunto c'è all'inizio una guida che ti spiega proprio tutta l'area archeologica, il sito che stai visitando, e poi ci sono questi interventi musicali che insomma dulcis in fundo, poi alla fine esce sole con la canzone appunto che sentiamo all'inizio del concerto, è bellissimo, è emozionante. Alba meravigliosa, la Valle dei Templi sempre un incanto, unica al mondo, e stamattina davvero un'emozione forte. L'evento di Coop Culture replicherà la magia domani alle 4:30 al Parco Archeologico di Selinunte per un'altra esperienza originale e straordinaria. Adesso la pubblicità, poi torniamo per parlare di calcio.
Parliamo di calcio. Il nodo fideiussione resta ancora centrale in casa Catania. I ritardi nelle operazioni bancarie, ma non solo quelli, hanno portato al cortocircuito e ora in società si lavora ora dopo ora per provare a trovare una soluzione. Marco Carli. Ore frenetiche in casa Catania, si lavora per dare risposte ai tifosi ad una piazza delusa. Restano aperti due fronti, quello della fideiussione e quello del salvadanaio, se così vogliamo chiamarlo, l'escrow account utilizzato nella passata stagione ma con somme più basse. Sono i tempi che invece potrebbero mancare, visto che oggi è una giornata fondamentale in tal senso. Le tempistiche appunto, quelle che ad esempio nel caso della fideiussione potrebbero non consentire di risolvere, o almeno non totalmente, il problema contrattuale legato a una triangolazione bancaria fra istituti di credito australiano, francese e italiano. Cosa succederebbe se non ci si arrivasse? È noto un punto di penalizzazione e contratti con i nuovi che andrebbero a decadere e dunque sarebbero da rifare ex novo. Una situazione che fra i tanti giocatori della scorsa stagione considerati fuori dal progetto e poi utilizzati in Coppa Italia e i nuovi acquisti ha comportato una rosa extra large e poi il cortocircuito acuito dai ritardi della presentazione delle garanzie. Va detto anche che qualora la fideiussione venisse presentata oltre il tempo del 9 agosto, sempre a garanzia della copertura del 40% della somma eccedente al €1.000.000 di monte stipendi, ciò consentirebbe anche di coprire i vecchi contratti e quelli dei nuovi da rinegoziare. Situazione molto difficile e se c'è chi pensa ad un inevitabile ridimensionamento, c'è chi giura anche dall'interno della società sulla volontà di Pelliga di rilanciare per superare, spinto dall'orgoglio, l'impasse del momento. Anche su questo occorrono chiarimenti. Calciomercato, il Palermo ha trasferito Damiani alla Ternana, il Catania ha dato il portiere Furlan al Lecco, Sergio Colosi. APOA Palermo è un investimento per il futuro ma con uno sguardo al presente, perché il giovane esterno francese potrà garantire estro e rapidità alla fase offensiva di Dionisi. La società rosanero ha vinto l'asta con club di categoria superiore, blindandolo con 4 anni di contratto. Sono molto felice di essere qui. Il Palermo è un grande club, c'è un progetto importante. Ho parlato con molti giocatori francesi come Gomez e tutti mi hanno consigliato di venire qui. Scendere in campo davanti a 35.000 persone ti motiva a giocare al massimo e a dare il tuo cuore ai tifosi. L'accordo con Verre è addirittura d'arrivo, mentre la squadra a Veronello prepara l'impegno di Coppa Italia VIP domenica a Parma. Coppa Italia ma di Serie C all'orizzonte anche per Trapani e Messina, attese rispettivamente dalle trasferte di Cava e Crotone. L'approccio sarà diverso. Il Trapani misura la sua forza in attesa dell'arrivo di un terzino destro e di un trequartista. Il Messina, che domani completa il ritiro di Zafferana, si presenta in Calabria tra 1000 incognite e un organico mediocre, ricco di under. Negli attaccanti Manè e De Felice, trattati da Pavone, possono rappresentare la svolta. Il TG si conclude qui, grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata.